Con l'aiuto del sole di Odino siamo riusciti a estrarre il peperone. Andiamo adesso a scoprire se questo peperone è degno di entrare nell'Olimpo dei piatti di Mochos Big Italy. Ma siamo pronti o no? 5 minuti, Mocho, dai. Madonna, siete lenti, vabbè. Dai, faccio un pisolino, l'orologio sono stanco. Ragazzi, benvenuti a Mochos Big Italy. Oggi vi condurrò in questo viaggio alla scoperta di una ricetta mistica, i peperoni ripieni. Ma prima di addentrarci nei meandri della nostra mente e della cucina italiana, ricordatevi di seguirmi sul mio canale, attivare la campanellina e rimanere sempre sintonizzati su tutti i nuovi video. Andiamo a vedere gli ingredienti, peperoni ripieni. Ragazzi, come avrete capito, i peperoni ripieni sono un'altra di quelle ricette che adoro. Perché? Perché non c'è una ricetta, perché ognuno ha la sua ricetta, ognuno ha la possibilità di tramandare di generazione in generazione la sua ricetta. I peperoni ripieni, ragazzi, per nascita sono uno scrigno nel quale noi poniamo il nostro essere, lo affidiamo a delle persone che riteniamo degne di assaggiare il nostro io. Senza indugi, limone, ci servirà la scorza per dare un po' di aroma di fresco pulito. Fresco al limone. Del latte, che volutamente abbiamo messo in un brick del tè. Sta cosa mi stabilizza. Del parmigiano, grattugiato. Della cipolla tagliata finemente, ragazzi. Dei piselli lessati. Un trito lieve di prezzemolo, come direbbe qualcuno a cascata. Del caciocavallo, scubettato e molto buono, devo dire. Del pane in cassetta tagliato a cubetti. I nostri protagonisti indiscussi, rossi e gialli, come i colori del fuoco e della passione, peperoni fantastici. Il mio supporto morale, il mio compagno fedele di viaggio. Questa versione cubettosa che davanti mi piace molto, molto sexy, devo dire. Della carne trita, questo è un misto di macinato, di manzo e maiale. Doppio animale, doppia goduria. Del pepe, maracas dell'amore come sempre, e del sale, in questo caso fino. E diciamo il secondo per reggenza in ordine di successione, dopo il mio amato burro, l'olio. Procedimento. Minchia, quanti sono gli ingredienti? Oh, cazzo. Mettiamo un po' di olio in padella in questo modo, una dose significativamente generosa. E accendiamo. Fiamma moderata. E andiamo a prendere la nostra cipolla. In questo caso direi abbondante, ragazzi, perché la cipolla la andremo a farla appassire leggermente nell'olio. Non troppo, perché mi piace un po' di aggressività in realtà che darà alla carne trita, ma si deve un po' addolcire. Lo facciamo iniziare a imbiondire. Quando sentite, ragazzi, che le cipolle stanno sfrigolando, richiamandovi con il suono dell'amore, andate a allungarle leggermente con un pochino di acqua, solo leggermente, ragazzi, dobbiamo un po' più andare a sfumarle un pochino. Le nostre cipolle si sono quindi imbiondite ed è il momento di passare ai pisellini piccolini. Tutti, via. Alziamo adesso leggermente la fiamma, così andiamo a farli saltare per bene. Ragazzi, i piselli per me sono una variante inscindibile, imprescindibile dal peperone ripieno. Li amo all'interno del peperone ripieno, secondo me sono una di quelle cose che insieme alla carne, al formaggio, non devono mancare mai nei peperoni ripieni. Lo so, voi avete le vostre ricette, le vostre tradizioni, ma non me ne frega nulla. Per cui, se volete farmi sapere quali sono i vostri elementi che non mancano mai nella vostra ricetta dei peperoni ripieni, scrivetemelo nei commenti, mi raccomando. Perfetto, ancora un paio di minuti e i nostri pisellini e cipolle sono pronti. Tacchete. E spegniamo la fiamma, voilà. Nel frattempo andiamo a preparare quello che è l'impasto principale della nostra farcia, ovvero la carne. Cosa dobbiamo fare? Dobbiamo prendere il nostro pane in cassetta, ricoprirlo con il nostro tè. Tè? Pensi che sia tè? Invece è latte. Incredibile, è una cosa che mi destabilizza tantissimo. Andiamo a bagnarlo e, con gesto assolutamente amorevole, questo movimento, ragazzi,
Mi sono sembrati così eleganti. Esattamente. Dovete andare a inzupparlo benino perché si deve sfaldare, quindi se vi serve ancora un po' di latte tè, lo aggiungiamo e continuiamo la nostra opera di smaciullamento. Sento che sta arrivando alla consistenza desiderata, bello, e lo versiamo direttamente nella nostra carne. Voilà. Andiamo ad aggiungere gli altri ingredienti. Caciocavallo. Ragazzi, lo sapete perché si chiama caciocavallo? Lo sapete? Il caciocavallo è un formaggio di vacca che però si narra che prenda il nome dalla forma cavallina. Ora, non so cosa bevessero i fattori calabresi / pugliesi, ma io di cavallo non ci vedo proprio nulla. Quindi fatemi sapere che vino bevete, perché assolutamente lo voglio provare. No. Aggiungiamo il nostro grana grattugiato, il prezzemolo, bellissimo, e della scorza di limone. Lavate sempre la buccia e andiamo a fare 2 sgrattugiatine in questo modo. Non andate a grattare il bianco, che sennò rimarrà amaro, ci interessa solo la buccia. Che profumo di mare, di sole di mare. Profumo di mare. Con il burro io voglio. E stavo dicendo, ragazzi, parlottando un po' con i ragazzi qui della troupe che voi non vedete, che sono anche simpatici ogni tanto, che ci aggiungerei volentieri 2 ovetti a questo fantastico impasto primordiale. Quindi dopo aver grattugiato la scorza di un limone intero, bello mio, entrano in campo le uova. Ne ho chieste 2, me ne hanno date 3. Vedo che questa squadra funziona alla grande, ragazzi. Vi voglio già bene. Quindi 1, 2 e 3. A questo punto non ci resta altro che salare in maniera abbastanza aggressiva, tra l'altro, direi. Pepare. Anche qui la dose è super extra generosa. Andiamo a prendere il nostro fantastico mix di piselli e cipolle che non ci siamo dimenticati, assolutamente, e lo andiamo ad aggiungere a questo impasto. Vorrei essere dentro un peperone ripieno. È il momento di andare, rimboccandovi sempre le maniche, a mischiare tutto così, con questo gioco di alti e di bassi. Wow, mamma mia che meraviglia, che profumo di limone che sta venendo fuori da questo impasto. Vi svelo 2 trucchetti, ragazzi. L'impasto vi consiglio di lasciarlo abbastanza liquido, dove abbiamo fatto abborbidire e appassire le nostre cipolle, ci aiuterà a tenere l'impasto abbastanza soffice, in modo che in cottura in forno poi non si andrà a seccare troppo, ma rimarranno dei bei peperoni ripieni, sugosi. Il secondo trucco che vi svelo è questo. Per amplificare un po' questa morbidosità, la mia nonna, quella santissima donna che ormai tutti voi conoscete benissimo, mi diceva sempre: se non sei sicuro della morbidezza, aggiungi un po' di burro. Quindi prendeva queste magiche pepite e le sbriciolava nell'impasto. 1, 2, 3, 4. E andiamo a mischiare. Santa donna, la mia nonna. È una cosa meravigliosa avere le mani dentro questo impasto, tra l'altro. Fantastico. Quindi abbiamo aggiunto anche il nostro burro, il nostro impasto. Diamo un'ultima rimestata. E lo mettiamo da parte, perché andiamo adesso ad aprire i nostri peperoni. Attenzione, perché qui secondo me si gioca la battaglia decisiva sul peperone ripieno, perché io non lo taglio, non faccio coperchio e, diciamo, pentola, ma, attenzione soprattutto alle donne presenti, con una mossa che potrebbe fare imbarazzo a tutti i mariti in ascolto, faccio questa cosa. Schiacciate nel centro, vedete che questa infiorescenza, dove insomma l'attacco del peperone alla pianta, cede. Quindi a questo punto siamo pronti a stappare il peperone. E voilà. In questo modo abbiamo ricavato la nostra fantastica caverna. Magari andate con le mani di una dimensione normale, non con le mie che si fa fatica. Ehi baby! Andate a fare questo lavoro che, insomma, può anche tornarvi utile nella vita. Ok, a questo punto il nostro peperone è pronto per essere riempito. Non volevo dar via una serie di doppi sensi incredibili, ma quando sei in cucina e regna l'amore, è così. Terminato il nostro lavoro di unicolitudine, non ci resta altro che andare a tutto salare un pochino il nostro peperone in questa maniera e una bella nocettina di burro sul fondo. Qua 2, dai, te le sei meritate. Potremmo usare un cucchiaio. Sì. Ma sapete che con le mani si ha un contatto più viscerale, con il cibo si ha un contatto un po' più intimo, a me piace farlo così. Ecco ragazzi, servitevi. Quindi prendiamo il nostro bel impasto e andiamo a inserirlo nel nostro peperone ripieno. Mi raccomando ragazzi, schiacciate bene perché non fatevi ingannare che vi sembra pieno, ma in realtà può contenere molto molto di più di quello che si pensi. Riempirlo finché non scoppia. Come vedete, il fatto di non averlo tagliato fa sì che in realtà la zona di carne che rimane scoperta è molto poca. Ragazzi, questo è il vero rumore dell'amore. Germi miei!
Peso specifico di ogni peperone. Bomba, una granata tipo sembra. Sta esplodendo, guardalo. Belle sensazioni. E anche il quarto è pronto. Naturalmente, ragazzi, prima di andare in forno andiamo a dare un'ultima passata di pepe. Poverino, anche il peperone un pochino va condito all'esterno, quindi una salatina. Un filo di olio lo mettiamo sotto, guarda, Un pochino passiamo sopra, un pochino. Nonna mia cara, non ti dimenticherò mai. 1, 2, 3 e 4. E per finire, sparmigianatina extra di parmigiano. Li mettiamo in forno ad una temperatura non troppo elevata. Io prediligo i 160 gradi, anziché 180, 200, perché è vero che li fai prima e quando c'hai fame, sai bene che gli amici poi sono dei cagati. Ma se hai la pazienza di far passare un'oretta e un quarto a 160 gradi, il risultato, ragazzi, è estremamente migliore perché rimangono succosi, sugosi, peperonosi. Trascorsa questa ora e un quarto circa, ragazzi, i vostri peperoni ripieni saranno pronti, ma vi invito a fare una riflessione su questa cosa. Una storia partita da delle cipolle, al quale sono stati aggiunti dei piselli. Quindi, se la cipolla e i piselli sono il ripieno della carne, sono diventati un qualcosa di ancora più buono. Questo vuol dire che la cipolla, i piselli e la carne aggiunti al peperone si sono trasformati in un essere superiore. Proseguendo su questo sforzo mentale, lo chiamerei sforzo, lo chiamerei, ragazzi, se partiamo dalla cipolla, i piselli, la carne, il formaggio, le uova e mettiamo tutto in un peperone, il peperone a sua volta potrebbe diventare il ripieno di qualcos'altro. Dobbiamo fare di più, ragazzi. Io mi sono messo in gioco. Dobbiamo sempre volere di più. Dobbiamo arrivare a un altro pianeta, a un'altra parte, a qualcosa di assolutamente più strano! Si può fare! Ho capito tutto, ci sono. Ho solo bisogno di un peperone. Eccolo. Lo prendiamo con le nostre mani inossidabili e lo poggiamo sul letto di risotto, ragazzi, al quale aggiungiamo del formaggio. 2, 3 fette, potrebbero bastare. Una noce di burro immancabile. Forse 2. La mia vita può cambiare qui, in questo momento. Ragazzi, è un risotto giallo normale. Seguimi, che questa è una corsa contro il mio destino. Attenzione, sta prendendo forma. Lo vedo, ragazzi, vedo qualcosa di incredibile. È una stella cometa che ci sta indicando la via. Forse è un peperone ripieno. Il momento topico è questo. Devo andare a staccarlo dal fondo. Come farò mai? No, si stacca. Ci vuole del professionismo. Devo girarlo. Allora, difficilissimo. No, ce la facciamo, lo recuperiamo. È vivo? Basta! Ragazzi, essendo un'operazione che viola alcune leggi della fisica, le prime 3 o 4 che mi vengono in mente, che non so, e alcune leggi fondamentali dei diritti degli esseri umani, ci siamo fatti aiutare con un pochino di pellicola e una passatina nel freezer o battitore, quello che avete a casa, insomma. A questo punto possiamo procedere con pennello, uovo sbattuto e andiamo a coprire per bene il nostro arancione, come volete chiamarlo, peperino. Dopodiché è il turno del pangrattato, dose generosissima, perché dobbiamo andare a formare una super crosticina e dobbiamo anche, insomma, tenerlo un po' insieme, prendendo spunto dai migliori muratori bergamaschi, ragazzi. Ti dà l'arancino. Servendoci del martello di Thor e di altri strumenti mitici, ragazzi, siamo riusciti a prendere il nostro arancione o peroncino, come cavolo volete chiamarlo, e andiamo a friggerlo. A questo punto, stando attenti a non procurarvi delle ustioni in 6° grado dalla temperatura dell'olio della fucina di Efesto direttamente, dobbiamo aspettare che il nostro arancino sia ben cotto, sia ben cauterizzato, dopodiché potremo andare a sfamare la nostra fame apocalittica. No, si sta distruggendo! Attenzione, attenzione. Ragazzi, a sto giro veramente ho esagerato, sta succedendo di tutto in questa pentola, non vi dico, sembra un festino di Hollywood degli anni 70, cose che non si sono mai viste nel mondo, ma ci sono dei pezzettini che stanno tentando di andarsene, ma noi non glielo permetteremo. Vedremo se il risultato finale sarà degno di Nochos Big Italy. Ci crediamo, perché il riso sta iniziando a diventare quel colorino brunito giusto. Ci siamo quasi, ancora un paio di minuti e lo tiriamo fuori. Come faremo a tirarlo fuori? No, no, non brucia. Ha mollato, ragazzi.
Abbiamo usato veramente troppo questa volta, il peperone si è ribellato e ha cercato di distruggere l'involucro sacro nel quale era contenuto, ma noi andremo con assoluta maestria a recuperare questo riso scrocchiarello, vedete, come una copertina d'autunno, andremo a cercare di riformare quello che era il nostro arancino meraviglioso. C'è un po' di olio. Ragazzi, questo peperone ci ha fatto dannare, sudare 8 camicie, 7 grembiuli e 22 magliette. Ma alla fine, con l'aiuto del sole di Odino, siamo riusciti a estrarre il peperone. Andiamo adesso a scoprire se questo peperone è degno di entrare nell'Olimpo dei piatti di Mochos Big Italy. Andiamo all'assaggio! Ragazzi, è il momento dell'assaggio. Come potete vedere, il nostro peperone non ne ha voluto sapere di essere rinchiuso a vita in una prigione di riso croccante. È mezzo esploso, è imploso in se stesso, ha rifiutato questa cosa. Ma noi abbiamo comunque recuperato e adesso andremo ad assaggiare questa magnificenza. Senti che bello scrocchiarello intanto che è il riso. Andiamo a vedere. Wow. Andiamo prima a prendere un po' di riso croccante. Con l'extra aggiunta di formaggio è diventato assolutamente stupendo. Adesso vediamo il peperone col suo ripieno. È molto buono il fatto che il riso sia assolutamente croccantino e va un po' a contrastare quella morbidezza, dolcezza del peperone, che invece danno un po' più quell'aria nostalgica a questo piatto. Un piatto da domenica, da famiglia, da compagnia, rivisitato però in una maniera assolutamente violenta. Anche con tutti i problemi che possiamo aver avuto, ragazzi, ricordatevi di non perdere mai la fiducia in quello che sta succedendo. Ricordatevi di continuare a seguirmi, ragazzi, sul mio canale Mochos Big Italy, e anche di fronte a un mezzo fallimento cercate sempre di trovare un lato positivo. Pronti? Dai, si gira, dai. Ma non l'abbiamo appena fatta. Ma cosa dici, Mocio? Ma i peperoni ripieni, non abbiamo fatti 2 minuti. Non stare mica chiudendo il video. Casa! Clicca subito sugli altri bottoni per vedere nuovi entusiasmanti episodi di Mochos Big Italy.